Io mi chiamo Ronto, perché mio nonno si chiamava Ronto, perché i cugini si chiamano Ronto, perché mi chiamava Ronto. Mi hanno seguito la tradizione, io sono ferrovie, perché mio nonno, perché il perro viene, perché il perro viene. perché è un po' vigno a me lo amico la voce a ciò e l'uomo si fa e il cacciatore e la donna e la donna bravo